Hi everyone, today we'll translate always by Bon Jovi. Oggi tradurremo always. Always vuol dire sempre. Vediamo il testo della canzone. This Romeo is bleeding. Questo Romeo sta sanguinando. Romeo ovviamente è il personaggio di Shakespeare, l'innamorato di Giulietta. But you can't see his blood. Però non riesce a vedere, you can't see his blood, il suo sangue. It's nothing but some feelings. Non sono altro che sentimenti. It's nothing but, appunto è come in italiano, non è altro che. It's nothing but some feelings. Sono solo dei sentimenti, non sono altro che sentimenti. That this old dog kicked up. Che questo old dog, vecchio cane, ma anche, non vuol dire necessariamente che lui si dia del cane, nel senso come lo diciamo noi. Che questo vecchio cane ha fatto uscire. Questo potrebbe essere, the old dog potrebbe essere il cuore. Che questo vecchio mio amico, il cuore, ha fatto uscire. Che cosa? Appunto questo sanguinare. Questo sanguinare inteso come questo dolore. Continuiamo. It's been raining since you left me. Now I'm drowning in the flood. It's been raining. Quindi it has been raining. E vuol dire che non ha mai smesso di piovere da quando tu mi hai lasciato. Questo è il present perfect continuous. Quindi l'azione è cominciata nel passato, ma ancora si continua nel presente. Quindi non è solo it's raining. Quindi sta piovendo, ma it has been raining. Since you left me. Since è da quando mi hai lasciato. Quindi è da quando mi hai lasciato che sta piovendo. Now I'm drowning in the flood. Adesso sto annegando. To drown è annegare, affogare. In the flood. Nell'alluvione. Flood è un alluvione. Quindi che cosa? L'alluvione che forse siano di lacrime. Oppure il fatto che stia piovendo è la tristezza. Quindi sto annegando la mia tristezza. You see, I've always been a fighter, but without you I'll give up. Vedi, quando si dice you see appunto vuol dire vedi? Vedi, io sono sempre stato uno che combatte, un combattente, a fighter. But without you I'll give up. Ma senza di te io getto la spugna. To give up vuol dire gettare la spugna. Quindi senza di te io lascio stare, non continuo a combattere. I can't sing a love song like the way it's meant to be. Quindi non posso, non sono in grado di cantare una canzone d'amore like the way it's meant to be. Nel modo in cui uno dovrebbe farlo. Mean, to mean something vuol dire avere un significato. In questo caso the way it's meant to be, il modo in cui uno deve fare. Se uno dice it's meant to be this way. Deve andare così. Uno può dire ma, per esempio non lo so, anche se ordinate un piatto in un paese sconosciuto e non ne siete sicuri, per esempio, credevate di aver ordinato un piatto di pasta eppure tutta una cosa liquida, potete dire al cameriere Is it meant to be like this? Deve proprio, cioè, doveva veramente essere così come me l'ho presentato? Oppure c'è stato un errore, ecco. In questo caso, dice, non riesco a cantare una canzone d'amore nel modo in cui uno dovrebbe cantarla. I guess I'm not that good anymore, but that's just me. I guess vuol dire, to guess vuol dire indovinare. Ma in questo caso, I guess, l'abbiamo visto in altre canzoni, vuol dire, vorrà dire che I'm not that good anymore, non sono poi così bravo, non sono più bravo come una volta. But that's just me. Ma questo comunque sono io, o è la mia opinione di me, quindi che non sono comunque più bravo come una volta. Io, baby, quindi baby inteso come amore mio, ti amerò per sempre. Always vuol dire sempre, quindi ti amerò sempre. And I'll be there forever and a day, always. E sarò lì per sempre e un giorno. Quindi forever vuol dire già per sempre. And a day vuol dire, è un modo per rafforzare, è un modo abbastanza poetico per dire solo con te, per sempre più uno, potremmo dire, o per tutti i giorni della mia vita più uno. Now your pictures that you left behind are just memories of a different life. Ora le fotografie che hai lasciato. To leave something behind vuol dire lasciare dietro di sé. Sia in modo figurato che in modo reale. Quindi le foto, forse che ha lasciato questa compagna nella casa che dividevano, are just memories of a different life. Sono solo ricordi di una vita diversa. Perché ovviamente ora non vivono più insieme. Some that made us laugh, some made us cry. Alcuni di questi ricordi che ci hanno fatto ridere e alcuni che ci hanno fatto piangere. One that made you have to say goodbye. E uno di questi ricordi, o di queste fotografie, non è chiaro il soggetto, è quella cosa che ti ha fatto that made you have to say goodbye. Che ti ha fatto dover dire addio. Quindi one that made you, una che ti ha fatto, made you have to say goodbye. Have to è una forma simile a must, quindi c'è un qualcosa di dovere. Quindi una di questi ricordi, di queste foto, ti ha fatto dover dire goodbye. Goodbye sarebbe una specie di arrivederci, ma in inglese non hanno proprio l'addio. Una cosa che in italiano addio ha un qualche cosa di più definitivo. Loro dicono goodbye, che tradotto, era una cosa che veniva detto quando si faceva un viaggio, uno si dice goodbye, che si dice, derivi da God be by you, may, che Dio sia con te. Però in questo caso, normalmente, in questo contesto, goodbye, io tradurrei come addio, proprio come qualcosa di finito. Che cosa darei per poter passare, scorrere le mie dita tra i tuoi capelli? Touch your lips and hold you near. Toccare le tue labbra e tenerti vicino a me. To hold vuol dire tenere tra le braccia, per esempio, quindi hold you near, tenerti vicino a me, tra parentesi, tra le braccia. When you say your prayers, understand I've made mistakes. I'm just a man. Quando dici le tue perghiere, per favore capisci che io ho fatto degli errori e che sono solo un uomo. When he holds you close, he pulls you near. When he says the words you've been needing to hear. Quando lui, quindi questo lui sarebbe forse il nuovo ragazzo di questa ragazza che, appunto, è andata via. Quando lui ti tiene vicino a sé e ti, he pulls you near, e ti tira verso di sé. When he says the words you've been needing to hear. Quando lui ti dice le parole che tu hai avuto bisogno, need, di sentirti dire. Quindi anche qua c'è I've, that you've been needing. Anche questo è il present perfect continuous. I wish I was him with these words of mine. To say to you till the end of time. Quindi io, quando lui ti si avvicina a te e ti prende vicino alle tue braccia, ti prende vicino a sé, con le sue braccia, per dirti le parole che tu avevi bisogno di sentirti dire. Io, I wish, io desidero, io voglio, io vorrei essere lui. I wish I was him. Io vorrei essere lui. E dirti, cioè, con queste parole, con queste mie parole. With these words of mine. Mine, appunto, è, vuol dire, mie, con queste parole che sono mie. E dirti, to say to you, till the end of time. E dirtele fino alla fine del tempo. Quindi per sempre, fino alla fine dei nostri giorni. Queste parole quali sono? Che ti amo, mio amore, sempre. E sarò con te, e sarò lì per te, per sempre e un giorno, per sempre più uno, ecco. If you told me to cry for you, I could. Se mi chiedessi di piangere per te, if you told me to cry for you, I could. Io potrei, quindi potrei farlo. If you told me to die for you, I would. Se mi dicessi di morire per te, io lo farei. Take a look at my face. Dai uno sguardo alla mia faccia. There's no price I won't pay. Non c'è prezzo che io non pagherei. O che io non pagherò. To say these words to you. Per poter dirti queste parole. E poi ripete il ritornello. I'll be there till the stars don't shine. Io sarò lì fino a che le stelle non brilleranno più. Till the heavens burst and words don't rhyme. Fino a che il cielo scoppierà. Heavens in questo caso non vuol dire paradiso, ma è inteso come cielo. Fino a che il cielo si aprirà, scoppierà, e le parole non faranno più rima. E io so che quando morirò sarai nella mia testa, nella mia mente, nei miei ricordi. And I'll love you always. Ok, now I will try to read it as a poem, as I think it's a beautiful song. And it really would do a great poem. So let me try and read it for you. This Romeo is bleeding, but you can't see his blood. It's nothing but some feelings that this old dog kicked up. It's been raining since you left me. Now I'm drowning in the flood. You see, I've always been a fighter, but without you I'll give up. I can't sing a love song like the way it's meant to be. I guess I'm not that good anymore. But that's just me. I will love you, baby. Always. And I'll be there forever and a day. Always. Now, your pictures that you left behind are just memories of a different life. Some that made us laugh. Some made us cry. One that made you have to say goodbye. What I'd give to run my fingers through your hair, touch your lips, and hold you near. When you say your prayers, understand I've made mistakes. I'm just a man. When he holds you close, he pulls you near. When he says the words you've been needing to hear, I wish I was him with these words of mine. To say to you till the end of time that I will love you, baby. Always. And I'll be there forever and a day. Always. If you told me to cry for you, I could. If you told me to die for you, I would. Take a look at my face. There's no price I won't pay to say these words to you. I will love you, baby. Always. And I'll be there forever and a day. Always. I'll be there till the stars don't shine. Till the heavens burst. And words don't rhyme. And I know when I die you'll be on my mind. And I'll love you. Always. Bye-bye. Peace. Let's see.